bofonchiava felice, bofonchiava felice, un corpo ombra schivo sotto traccia, in punta di voce e di penna, sapeva guardare e ascoltare come chi dipinge sa fare, come i poeti, sapeva stare calmo anche nel guerreggiare, aveva una sua struggente ilarità, una malinconica euforia. Uno dei pochi attori con cui sono diventato amico, e quindi anche questo lo fa ricordare con grande affetto. Ogni sua frase, ogni sua battuta, ogni suo silenzio, ogni suo sguardo diceva molto di più di quello che la storia stessa diceva. Era il professionista che tutti vorrebbero avere in un cast, ecco. Aveva quella verve che secondo me era unica, ineguagliabile, una persona veramente attenta alla natura, attenta ai particolari, attento alla vita.